Musica Noi la dieterei la bicicletta. Qua ci mettiamo la mamma, già lì si è abituata, la cucina. Ma non sembra neanche italiano, russo o polacco. Non sembra neanche italiano, non sembra neanche italiano. Non sembra neanche italiano, non sembra neanche italiano. Io sono un attore. F*** Germano, basta, porca misera, che lamentati? Cosa, non sembra che in Italia non sembrava, ma non sembrava. Ma non sembrava, ma non sembrava. Cosa, non sembrava. Mmmmm. Ehm, hai fai per la gloria? Non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. E' un pane di Napolitano. Ah, quindi volete trasferirvi?